Cosa ti devo dire, compagno Fantozzi? Il Oh, sì, problema grave è scusi, quello della stabilità. luce. Se tu voti per me, io mi stabilisco stabilmente nello stabile di Palazzo Chigi e tenterei di non smuovermi più neanche con le cannonate. Ma mi scusi, Duce. No, onorevole, ma io da questa sua stabilità che vantaggi ne avrei? Tutti i partiti, carissimo Fantozzi, continuano a prometterle miglioramenti economici che non ci sono mai stati e non ci saranno mai, ecco. Mai. Noi non potremo deluderla, carissimo, perché questa volta le promettiamo, anzi le assicuriamo, un peggioramento quinquennale e progressivo. Ma mi scusi, Emine, Sire, ma anche l'altra volta mi aveva promesso e poi non. Le mie, come lei sa, sono sempre promesse di marinaio. È vero, è che io ci cado sempre. Bene. Mi scusi, mi sento un po' di radio. Cameretta Fantozzi! Le potenze democratiche, con le loro inique sanzioni, Cavaliere? tentano di ostacolare il riapparire dell'impero Decidi di sui Fantozzi, territori fatali di Roma. Vota per me, Fantozzi. Fantozzi, Cameretta vota. Fantozzi! Scudo cruciato, Fantozzi. Vota Falcao. Dicendo la tengo, Rosa. Vota per me. Lebega, Fantozzi. PST. PC. PRI. Vota per me. Piano, piano. Tra tante contraddizioni e campane discordanti, Fantozzi maturò una sua personalissima decisione politica. Buongiorno. Buongiorno. Ecco qua, certificati elettorali. Oh, mi scusi, scusi. Dammi la patente. Ecco. La patente. Ecco. Fantozzi. Fantocci. Cabina 1. Cabina numero 1. Cabina 2. Grazie. La 2. Cabina 3. Io alla 1. Grazie. Vai a votare. Io vado alla 1. Vado alla 1. Prego. Venga. Grazie. Grazie. Accomodatevi. Ha votato Fantocci. Ma... Permette? Prego. Occupato? Ma cosa sta facendo? Sto votando. Ah, bene.